A quanto pare hai molti altri visitatori Gli ho chiamati per te, sbrigati e vieni qui Deve essere difficile essere popolare con tutti questi tipi strani Buona fortuna Recom Barter Jilt Capitano Genio Gulda Noi cinque siamo il club delle miniature dell'esercito di Fraser Nelle battaglie tra miniature siamo il top Siamo l'elite dell'elite della galassia Siamo qui per sfidarti in nome di Lord Fraser Vediamo chi è il più forte, il nostro capitano o tu? Mostra cosa sai fare capitano Sono il grande Guldo, capitano del club delle miniature della squadra Genio Hai scelto il capitano sbagliato Sei contro Guldo, capitano del nostro club miniature Nel nostro club vige la meritocrazia Per questo il miglior combattente è il capitano E sappi che non sto usando superpoteri o altri imbrogli La mia è pura bravura Guldo non è il combattente migliore Ma ha una grande abilità in questo tipo di cose E' la bardelletta della squadra Genio Ma nel club delle miniature nessuno lo batte Questo dimostra che tutti sono bravi in qualcosa Persino Guldo Detto così sembra un gran complimento Ma è la verità Guldo, guerriero dell'elite per eccellenza della galassia Sta per darti una lezione A un livello 47, eh E noi siamo al 46 Vabbè, battuto lui saliamo al 47 Non è un problema Vediamo un po' No, ho saltato Golden Freezer? Oh porco Mossa d'apertura E te pareva che metteva Golden Freezer Tanto una volta abbattuto lui Tutte le altre sono down Vai, 300 Eh, 400 Eh, eh Fategli vedere Attacco bonus Vai, eh Non risparmiarti, Kid Bu Eh, c'è risparmiato Eh, ma l'ho sprecato così però Vabbè Attacco bonus BAM Ok, 1300 Ma 11.000, eh Zarbon Attacco diretto Non sei poi così forte, Guldo Mi aspettavo molti più danni Sai Oh, lascia il fianco scoperto Se ti butto giù Zarbon Sei praticamente finito Non c'ho niente Vabbè Attacco comunque per primo Non ti risparmiare Non ti risparmiare E dai però E siamo a due, Guldo Ne mancano tre Vediamo questo Vegeta Quanto mi toglie Oh Questa l'ho sentita Questa è un po' meno Il Vegeta è pericoloso Ah Bene La miniatura più pericolosa Proprio lì Ah, parte in vantaggio lui Dammi un 300 Eh, però ho vinto io Saluta al campo Vegeta Grande così Oh, non ha fatto l'attacco bonus Questa volta Cioè, stavo già esultando Perché bene o male Si attaccava Evolution Era finita Cioè, dai Si attaccava Vegeta Evolution Avevano già schiuso Staparsa, staparsa Cosa vuole fare Con due miniature, Guldo? Eh, sono a 3.000 Allora Tu sei ridotto a due miniature Mentre io ne ho ancora cinque E' un po' rischio Della mia tattica Eh, però Questo è devasto Perché faccio anche L'attacco supremo Spero di non fare il 100% Perché se Eh, infatti Stai finito Un po' rischio Uno Ed ora tu L'ho detto che eri finito, Guldo A posto Non riesco a credere di aver perso contro una nullità come te Che vergogna Dannazione Finalmente avevo tutti gli occhi puntati su di me E ho fallito Patetico Su col morale, Guldo È stata una battaglia spettacolare Ha ragione Siamo rimasti tutti molto colpiti dalla tua prestazione Questa notte ci addestreremo tutti insieme Saremo più forti e avremo la rivincita Siamo con te Fino in fondo, Guldo Ragazzi Va bene Ci sto Uomini Tutti alla navicella di Lord Freezer Presto La vittoria sarà nostra Sì signore Che branco di suonati Nessuno nell'esercito di Freezer ha un po' di dignità Molto Bene ragazzi Io direi che per oggi Possa essere tutto La prossima volta Ripartiremo da qui Io come sempre Vi invito a lasciare un bel like A commentare Condividere Iscrivervi al canale Se non l'avete ancora fatto E Alla prossima Ciao belli